Bentrovati e grazie ancora una volta per averci scelto, per essere con noi. I focus sono degli approfondimenti, entriamo poi nel merito di specifiche parti delle notizie che trattiamo con la redazione giornalistica, che ovviamente ringraziamo, in primis il nostro direttore di rete che è Attilio Sabato, ma tutti quanti gli altri colleghi della redazione giornalistica per il lavoro che ovviamente quotidianamente svolgono e realizzano attraverso i servizi. Gli approfondimenti rispetto ad alcune parti di notizie, perché la notizia delle notizie è ovviamente il momento che stiamo vivendo, la pandemia su tutte, perché poi ha scoperchiato quelli che poi sono tantissime fragilità della nostra nazione, in particolare scendendo a queste nostre latitudini, quelli che sono poi i lati più deboli di un'economia che ancora stenta a ripartire, di un sistema sanitario debolissimo che ci ha peraltro penalizzato, condizionandoci, mettendoci, classificandoci tra quelle che poi sono le zone rosse del Paese. Ma abbiamo già vissuto un primo periodo, quando ancora si conoscevano poco le possibilità di correggere il tiro, di affrontare la pandemia. Nella prima fase di lockdown tante sono state le difficoltà economiche che le nostre imprese, le già nostre piccole, povere, poche imprese hanno dovuto affrontare, rispetto invece a quelle che è un mercato importante, un mercato che vorrebbe una regione ai vertici del turismo, soprattutto, che è la voce più importante, italiano, europeo, internazionale, ma che ha bisogno ovviamente di sostegno, di strutture, di infrastrutture, di operatori, di sostegni economici. E questo settore l'abbiamo già affrontato un paio di numeri fa di Focus, quando poi sono slittati degli appuntamenti importanti, che però, siccome noi siamo persone di parola, soprattutto rispetto all'approfondimento di situazioni e al coinvolgimento delle categorie, perché le categorie che rappresentano gli imprenditori, che quindi rappresentano noi stessi e la Calabria, sono per noi al centro dell'attenzione. Ma per sapere chi c'è oggi in questo numero di Focus, diamo la parola a chi ci accompagna in studio, che è Vincenza Gallo. Bentrovati a tutti e grazie ancora per averci scelto in onda, e con noi avremo Giuseppe Giovanni Zampino di Fiavet Calabria e Giancarlo Formica, Federalberghi Calabria. Benvenuti ai nostri ospiti. Allora, riprendiamo come ci eravamo promessi, come quelli che si giurano un po' amore, ma in questo caso non è così, perché stavamo affrontando una tematica importante. Ricordo, per chi l'avesse rimosso, ma può recuperare anche le vecchie puntate su quelli che sono i nostri canali YouTube, che parlavamo con il presidente della Federazione del Turismo Nazionale e poi ovviamente con il dottor Lovecchio, che è di Eurespes Calabria, che ha lanciato diciamo degli avvertimenti, dei consigli importanti, soprattutto relativamente a quello che è la possibilità sia da un punto di vista dei ristori, sia da un punto di vista però della programmazione di quelle che possono essere le spese oculate da affrontare, fermo restando che l'idea era comune, che bisogna rilanciare un'azione concreta su quello che è un settore nevralgico per il rilancio dell'economia della Calabria, che è il turismo. E allora lì intervenne anche in una seconda fase della trasmissione l'assessore al turismo e al lavoro, che è Fausto Orsomarzo, che addirittura, per esempio, io stavo parlando con Giuseppe Giovanni Zampino di Fiavet Calabria, disse che si era quasi indignato rispetto al fatto che erano poche le agenzie che avevano provato a chiedere ristori rispetto a quello che la Regione Calabria aveva messo a disposizione per provare a lenire quelli che erano i patimenti dovuti a questo blocco dell'economia. E da lì vorrei ripartire con Giuseppe Giovanni Zampino per capire in realtà poi cos'è accaduto, perché quella è la domanda che gli avevo rivolto proprio in quel momento, nell'inizio della trasmissione. Però mi pare che in questo momento ci sono dei problemi di collegamento. Allora vabbè, rilanciamo, perché c'è con noi Giancarlo Formica di Federalberghi. Per quello che riguarda Federalberghi, qual è la situazione concreta? Mi parli di numeri, perché lei l'altra volta aveva toccato anche un po' il quadro nazionale, ma che accade nella nostra provincia, dove probabilmente anche rispetto a una fase dell'area urbana c'è un turismo diverso, che è un po' più legato al business e poi ovviamente c'è anche una parte che riguarda un turismo puro, sia quello montano che quello marittimo. Qual è la questione? Qual è la situazione in questo momento? Allora, innanzitutto buongiorno e grazie per l'invito. Diciamo che la situazione non è proprio delle più rosee.
proprio per questo motivo, perché da fonti di Federalberghi Nazionale nell'anno 2020 perderemo circa 14 miliardi di fatturato, che corrispondono a 245 milioni di presenze, e sul territorio nazionale questo sappiamo bene l'incidenza del turismo sul PIL nazionale. Tutto questo si ripercuote appunto in veramente delle situazioni che mettono in ginocchio un sistema, perché di questo si deve parlare, di sistema turistico, perché dietro un hotel non vi è solo e soltanto l'albergo di per sé con i propri impiegati, ma c'è tutta una filiera, a partire dall'organizzazione, all'intermediazione, a tutti quelli che sono i servizi e le forniture alberghiere, che in questo caso qui appunto generano delle conseguenze come posti di lavoro a ricaduta su tutto quello che è il comparto turistico nazionale. Chiaro è che per mantenere una Parlando... struttura alberghiera, sappiamo che non ci possono essere, fatto salvo alcune tipo di situazioni particolari, è chiaro che non ci può essere la stagionalità dei dipendenti, quindi questo è un primo dato importante. Poi però volevo chiederle, siccome le strutture alberghiere sono molto legate al ragionamento opportuno da fare su quella che è la promozione dei territori, quindi da una parte abbiamo parlato con quello che è l'Ente Nazionale del Turismo, capire come e in che modo agisce anche in conto per la Calabria, e quello che poi la stessa Regione Calabria, le province, quindi le amministrazioni delocalizzate e localizzate fanno a sostegno di quelle che sono le vostre attività. Sì, indubbiamente le attività svolte dagli enti preposti, perché dobbiamo dare un nome a chi deve occuparsi appunto di queste attività, nella fattispecie per ciò che concerne la promozione del prodotto Italia e l'Enit, ma nella fattispecie di quelli che sono i territori regionali, appunto sono le regioni con gli assessorati al turismo, i dipartimenti al turismo per la promozione, che organizzano eventi, organizzano fiere e si occupano di questo punto, nella fattispecie di questa attività di promozione. Ma io credo che in questo momento il nostro focus deve essere incentrato su quello che sono appunto le dinamiche e le differenze che ci possono essere tra gli hotel business e gli hotel legati ad una stagionalità di cui facevamo riferimento. Certo. Perché noi in Calabria il 90% delle strutture ricettive sono strutture di attività stagionale, dove per la stagionalità si intende quei mesi che vanno da maggio a settembre-ottobre e soprattutto in determinate aree. Maggio-ottobre è l'ipotesi ovviamente migliore, auspicabile per quello che è il turismo di balneazione, quello relativo al mare, però sappiamo benissimo, e questo io le vengo a supporto in questa notizia, che grazie alla non progettazione di una promozione della destagionalizzazione abbiamo un grande clou che probabilmente in Calabria, se vogliamo dircelo definitivamente, dura 20 giorni, ma questo è, diciamo, il grosso dei numeri che riusciamo a produrre. Sì, indubbiamente questo... Fatto salvo alcune zone della Calabria, quindi è chiaro. Io ho parlato di stagionalità legata anche a quelle che sono magari le condizioni climatiche che il nostro territorio ci permette di poter aprire. Ci permetterebbe. Ecco, ci permetterebbe di aprire. Poi ci sono degli imprenditori, perché non possiamo non nascondere che ci sono delle attività che a livello locale magari saranno, ecco, la macchia di leopardo nel territorio calabrese, dove ci sono delle strutture che hanno una stagionalità più lunga e altre che invece vanno al sodo, perché questo dipende anche dall'attività imprenditoriale e dalle capacità imprenditoriali. Però fondamentalmente la stagionalità che ci permette di poter offrire un prodotto turistico e per la stagione estiva può essere allargata da maggio ad ottobre. Va da sé che a tutto questo dobbiamo intercettare quelli che sono i discorsi di una offerta legata
all'arrivo in Calabria, ovvero il sistema aeroportuale. Dottor Formica, cosa pensa, cerchiamo un attimo di andare sul focus della situazione, Sì. cosa pensa dell'ultimo DPCM che è stato proposto e quindi della chiusura sostanzialmente di tutte le strutture alberghiere a cavallo tra Natale e Capodanno? Beh, su questo forse dovremmo dedicare, forse non basta una semplice risposta, ma dovremmo dedicare forse 3 puntate. Purtroppo mi rendo ma conto bisogna che... essere ficcanti perché la gente che sta a casa vuole sapere quali sono le opinioni e i punti di vista. Lei ha una responsabilità e io è chiaro che la domanda che le ha fatto Vincenza è una domanda importante, però bisogna capire, perché poi i dati ce li abbiamo, di quale può essere il disastro economico. Lo abbiamo anche da Demoscopica il dato, quindi... Assolutamente sì, noi abbiamo visto e sulla nostra pelle abbiamo avuto quelle che sono state le conseguenze nell'aprire delle strutture ricettive con dei costi che non sono cambiati dall'anno prima all'anno dopo, ovvero il 19 sul 20 i costi di gestione non sono cambiati, ma una realtà dei fatti è stata quella di poter offrire gli spazi a minor pubblico. Cosa voglio dire? Che la stessa struttura alberghiera che ha 100 camere, però nella sala ristorante poteva ospitare meno persone, ma ha dovuto subire gli stessi costi come carico. Adesso la questione del Covid e questo DPCM che si preannuncia che dal 18-20 di dicembre si blocchi la mobilità intraregionale e soprattutto si vada a fare un lockdown di quelle che sono le strutture ricettive, sono delle decisioni dove purtroppo il nostro comparto ne risentirà. C'è un aspetto sociale anche che bisogna andare a valutare quelle che sono le dinamiche legate. Ma quindi, dottor Formica, è d'accordo o non è d'accordo? Cerchiamo di capire la sua posizione da quello che è il suo punto di vista, no? Perché come diceva Fabio, insomma, lei ha una responsabilità non indifferente, facente parte ovviamente della Federalberghi Calabria. Vabbè, il pensiero che può avere un singolo sicuramente non è quello che incide. Vabbè, facciamo così, però giochiamo a questo gioco. Io le dico quello che ci ha raccontato Cristina Cazzaruso, che ci ha messo faccia e nome e che appartiene al Majorana Group che sta a Rende e quindi che ha un albergo e che ha anche diciamo una sorta di casa ospitalità, un B&B un po' più lussuoso, e ci ha raccontato le difficoltà. Non solo ci ha raccontato le difficoltà rispetto alle restrizioni, al lockdown e quant'altro, ma ci ha rappresentato delle difficoltà anche relativamente al fatto di poter reperire delle risorse a sostegno dell'impresa, raccontandoci per esempio quelli che sono i cavilli amministrativo-burocratici che non rappresentano i ristori, perché se le aziende che sono in ritardo, che non lavorano da quasi 9 mesi ormai, o che lavorano da 9 mesi a singhiozzo, hanno un ritardo sulla correttezza amministrativa relativamente ai contributi, è chiaro che non sono irregolarità amministrativa e poi è chiaro che probabilmente non possono aderire a quelli che sono i famosi ristori. Che ristori sono? Lo sto chiedendo a lei. Ecco, io quello che posso dirle è questo. Il riferimento a cui facevo prima io sui costi di gestione sono gli stessi che le ha detto la collega albergatrice della Majorana Group. È proprio questo. Il problema è questo, che noi abbiamo gestito strutture e che purtroppo ci siamo trovati a dover andare incontro a dei costi, e tra i costi di gestione ci sono appunto quelli che sono dei tributi locali come la Tarsu, come la spazzatura e come altri tributi, dove poi ci si trova in delle posizioni in cui non si ha quella magari regolarità contributiva dettata da che cosa? Da questi mesi in cui non si è potuti arrivare appunto a completare i pagamenti. La risposta che posso dare a quella domanda di prima è ovvio: il comparto turistico ne risente di queste dinamiche qui di chiusura, perché ricordiamo tutto quello che è il mercato legato ai cenoni di Capodanno, ai veglioni di Capodanno,
Noi abbiamo strutture ricettive in Calabria che durante il weekend di Capodanno, che tra l'altro quest'anno il calendario era anche molto favorevole a poter organizzare dei ponti di Capodanno ed ospitare proprio quello che è il concetto del turismo di prossimità, ovvero provenienti dalle regioni limitrofe. Purtroppo quest'anno, con questi presupposti, questi capodanni, ricordiamoci... Grazie, torniamo subito. Vorrei passare, perché ho provato ad esordire con Giuseppe Giovanni Zampino, anche perché avevamo una domanda in sospeso rispetto a quella dichiarazione di Fausto Orsomarso sulle 75 domande, ma ci arriveremo. Io con lei invece provo a fare un ragionamento più d'insieme, perché si continua a parlare, qua mi pare che non abbiamo voglia nessuno ad arrivare al cuore del problema. La promozione turistica di questa regione passa attraverso, io glielo chiedo perché ovviamente essendo un operatore, lei sa meglio di me che queste cose dovrebbero essere il vostro pane quotidiano. Quindi la promozione della nostra terra che passa attraverso il turismo, ok, il turismo di balneazione, quindi gli nostri 800 km di coste, quello montano, con la valorizzazione dei posti incredibili come sono la Sila, l'Aspromonte, e poi quello relativo ai beni culturali, ma anche all'immateriale, allo spettacolo. E questa dovrebbe essere un'agenda, assieme a quella legata alla filiera dell'enogastronomia, che dovrebbe favorire e creare, costruire una carta dei servizi in grado di rendervi nella possibilità, di mettervi nella possibilità di vendere un prodotto ammiccante, appetibile da un punto di vista turistico. Ma come mai non si va in questa direzione? Lo chiedo a lei. Allora, innanzitutto buongiorno dottor Vincenzi e dottoressa Galo per la possibilità che ci state dando come categoria di poter esprimere le nostre idee e le nostre, diciamo, future, diciamo, programmazioni. La programmazione turistica in Calabria dobbiamo fare un po' marcia indietro, perché nasce da alcune attività fatte che poi non hanno portato i vari risultati, per esempio nell'attività della promozione. La promozione nasce innanzitutto dalla base. Quando si fa promozione turistica si mettono in cantiere, si mettono allo stesso tavolo operatori che fanno incoming con le istituzioni. Ok, l'operatore che fa incoming, che va nelle fiere di riferimento, che porta il suo prodotto, che porta le attività che si fanno come programmazione del proprio territorio, come eventi, diciamo, della Calabria, su questo eventualmente si basa la possibilità dell'offerta che noi possiamo proporre all'estero. Se eventualmente non c'è il nesso tra quello che è l'operatività istituzionale e quello che è l'operatività di categoria del settore, la promozione turistica non avrà mai lo stesso successo. Esatto. Grazie per averlo detto, la ringrazio, quindi approfondiamo questa tematica che mi sembra importante perché vengono spesi dei soldi pubblici orientati in bandi di promozione turistica, ma se non vengono coinvolti gli attori principali, che senso ha spendere questi soldi? Guardi, lei vuole che le risponda alla domanda delle 78 pratiche? Così no, prima andiamo avanti su questo, poi quella delle 78 me la dice dopo. No, perché mi sono preparato. Ma allora, certo che sì, lo immaginavo. Allora le spiego, quindi le stavo dicendo prima che noi dobbiamo prendere anche spunto da altre regioni che fanno questo lavoro da una vita. L'Emilia Romagna come promozione turistica ha una sinergia tra quelli che sono gli operatori che sono sul campo, ma parliamo anche delle guide turistiche, perché dalla guida turistica le istituzioni deve prendere riferimento, quindi un'associazione di guide turistiche all'interno di un calendario di programmazione turistica è fondamentale, non è la mia categoria per esempio, quindi agenzie di viaggio e tour operator, associazioni di categoria per quanto riguarda le guide turistiche, tutti insieme fanno insieme un unico protocollo nel quale danno le proprie idee, lo si mette insieme e le istituzioni lo portano a vaglio anche per avere la possibilità. Le faccio un esempio pratico per fare capire anche a chi ci segue da casa, quindi in maniera banalissima. Allora, sì, ragioniamo sul fatto di entrare nelle case dei calabresi. Quando si arriva in una capitale europea qualsiasi, ma non solo in una capitale europea, puoi andare sia a Parigi che ad Amsterdam, che a non so dove, ma anche a Barcellona, perché no? E queste sono grandi ovviamente città. Ma ci sono dei paesi vocati al turismo che quando tu arrivi nella stazione centrale della città importante o dell'aeroporto di riferimento, non puoi scendere dall'aereo perché vieni aggredito letteralmente da persone che ti invitano a fare la qualsiasi cosa, che ti consegnano nel giro di 40 secondi dei vademecum in mano su ciò che si può visitare, fare, annusare, sapere. Questo è
ritengo una via giusta, anche antica se vogliamo. Guardi, oltre a questo, io le stabilisco un'altra cosa. Abbiamo un mondo così tecnologico all'avanguardia che ci dà la possibilità di fare delle applicazioni. Per esempio, io non ho visto da parte delle istituzioni una gestione dell'applicazione fatta in maniera forte e concreta con il massimo della tecnologia, in cui appena arriva il cliente in Calabria, che sta per scendere, ma già da prima lui può programmare il suo viaggio in Calabria con una bella applicazione dove viene stabilito un iter o un itinerario che può fare, o le strutture alberghiere che sono all'interno. Dottor Zampino, io le faccio una domanda diretta, vorrei una risposta altrettanto diretta. Lei sa per caso che se in Calabria mancano in questo momento 9 persone capaci di parlare la lingua tedesca che potrebbero essere utilizzate in quel settore, ovviamente? Le dico una cosa. No, mi deve dire no, sì o no e poi le dico perché, dottor Zampino. Non esiste, perché le spiego. Noi, come Fiavet Calabria, abbiamo chiesto in varie ma le spiego, non è una problematica di una No, dottor Zampino, c'è una motivazione ben precisa che se mi risponde io le spiego. Lei lo sa sì o no? Non ci sono. No, che non ci sono lo so anche io adesso da circa una settimana buona, ma lei lo sapeva? Assolutamente, perché non vengono fatti bandi per poter portare. Esatto, e ha risposto. Allora, l'ultima puntata che noi abbiamo fatto con l'assessore Orso Marso, l'assessore diceva: io ho scoperto durante il lockdown che mancano 9 guide che sanno parlare il tedesco, ne abbiamo solo 2, quindi sostanzialmente abbiamo 9 posti disponibili qui in Calabria, vuoti, vacanti. Allora io ho fatto la domanda all'assessore, dice: ma dovevamo aspettare il lockdown? E comunque, come dice lei, è mai possibile che una richiesta di lavoro non venga pubblicizzata, non venga resa nota? Cioè, ma com'è possibile? Allora, oggi perché anche lei lo sapeva, quindi me lo sta confermando. Guardi, le spiego. Noi in Calabria abbiamo delle associazioni di categorie delle guide turistiche che sono multilingue, ok? Però le spiego dove funziona. Molte volte anche gli operatori calabresi preferiscono prendere guide non abilitate nelle regioni circostanti per pagare anche di meno. Qui no, però dottor Zampino, questa è una storia che conosciamo come gli extracomunitari che vengono preferiti ai calabresi ad andare a raccogliere le arance a Rossano e a Corigliano. No, questo non mi sta bene, perché siete voi però i protagonisti che dovete veramente puntare i piedi ed imporvi, quindi poi non ci lamentiamo, perché poi c'è il risvolto della medaglia. Guarda, le spiego. Uno quando fa un'attività come la nostra, dove c'è una responsabilità civile e penale in quello che si fa, cioè vale a dire un'agenzia di viaggi che fa intermediazione, costruisce un pacchetto turistico, secondo le normative vigenti, è responsabile di tutto quello che accade, e le dico anche in che termini. Se mandiamo un gruppo a fare un'escursione, diciamo, un po' più difficile, di secondo livello, e la guida turistica che porta nell'itinerario i visitatori ha una problematica e fa accadere qualcosa al turista che va, deve avere una RC professionale a seguito. Quindi io come azienda assolutamente scelgo sempre guide turistiche abilitate e certificate con RC professionale a seguito, altrimenti come operatore non la scelgo proprio, ma noi lo consigliamo anche a tutti i nostri associati di Fiavet Calabria. Quindi questa è la risposta che do come categoria. Certo, noi certo, è chiaro. Questo non lo facciamo. È chiaro. Allora io la interrompo un attimo perché abbiamo il famoso problema della pubblicità, per cui pochissimi minuti, ripartiamo. È chiaro che però proveremo a ripartire con lei e fare intervenire Leonardo Massa di MSC Crociere, così chiediamo anche a lui una cartolina dall'esterno sulla Calabria. Ci vediamo tra pochissimi minuti. Bentrovati, seconda parte di Focus Attualità. Stiamo provando, come al solito, ad approfondire dei temi legati, stando al fatto che abbiamo un periodo di piena crisi economica relativamente soprattutto alla pandemia, ma poi la pandemia ha scoperchiato quelli che sono i vasi di Pandora in negativo rispetto alle criticità, alle debolezze endemiche di territori, di porzioni di territori in generale dell'economia italiana, ma soprattutto dei territori che erano più in arretrato. Ora, per ricollegarci al mondo, perché
quando si pensa al mondo, si pensa ai viaggi in aereo, si pensa ai viaggi in treno, si pensa al Grand Tour, si pensa ai viaggi in macchina e in bicicletta, ma una delle cose più ovviamente romantiche che si può pensare è quello del fare una crociera. Le crociere hanno delle rotte importanti, delle rotte che scavano nelle profondità delle viscere di questi nostri mari bellissimi che circondano il globo terrestre. E per parlare di viaggi importanti con le crociere abbiamo con noi Leonardo Massa. Benvenuto. Buongiorno a lei e buongiorno a tutti gli ascoltatori. Allora, quello che volevo chiederle relativamente alla Calabria, che è importante, perché poi stiamo sentendo e ascoltando da anni nella successione di quelle che poi sono le diverse amministrazioni regionali che cambiano guida, perché qui siamo bravissimi nella non continuità amministrativa. Cosa succede dal punto di vista dei porti in Calabria, dei porti che possono offrire una stanzialità, la possibilità di ospitare delle navi da crociera? Qual è il dato che lei potrebbe restituirci di un'immagine, una cartolina sulla Calabria dal suo punto di vista? Allora, innanzitutto rinnovo il buongiorno e grazie per l'intervento. Relativamente alla Calabria registro una situazione in evoluzione. Per quanto ci riguarda, noi abbiamo dei programmi di medio periodo che guardano alla Calabria con grande interesse. Perché parlo di programmi per medio periodo? Perché dal 2023 aggiungeremo alla nostra flotta un nuovo segmento legato al lusso, con navi in termini dimensionali più piccole delle attuali navi con cui operiamo. Attualmente le nostre ammiraglie, per dare un riferimento dimensionale, sono navi da oltre 2400 camere. Il segmento lusso pensiamo di presiederlo con delle nuove navi che avranno una disponibilità di circa 500 suite. In quest'ottica stiamo guardando alla Calabria e ai porti calabresi con un particolare interesse, perché ci sono a nostro parere le condizioni sia operative sia di interesse per gli ospiti a bordo delle navi per scoprire le bellezze che la terra ha ad offrire, bellezze in termini sia enogastronomici che storico e culturali. Però a questo punto però le voglio fare una domanda. Da un punto di vista strutturale, quali sono i deficit da colmare, secondo poi un operatore importante come MSC Crociere, ma dall'altra, così le do due domande, due possibilità per rispondere in un'unica soluzione a due aspetti. Anche quello che gli utenti di MSC Crocieri si aspettano una volta arrivati in porto, quindi servizi legati alla nave, quindi a quello che è l'attività di MSC Crociere da un punto di vista tecnico. Ma poi c'è l'aspetto che riguarda l'ospitalità, la programmazione, i tour possibili da fare. Quali sono secondo lei i ritardi o eventualmente le cose su cui investire in questo momento? Le domande a questo punto sono tre, proverò a rispondere a tutte e tre le domande. La prima, la condizione per pensare di operare in maniera proattiva con un porto e con un'area geografica è l'infrastruttura portuale. Parto banalmente dal dragaggio dei porti, alla presenza di stazioni marittime e oggi attrezzature adeguate a fronteggiare quello che in questo momento stiamo fronteggiando, parlo della situazione pandemica. Questa diciamo è una precondizione. L'elemento di successo della seconda domanda, a mio parere, è legato alla capacità di creare un'intermodalità tra porti e territorio. Significa la raggiungibilità con collegamenti terrestri, ferroviari o anche avere, per immaginare una situazione di on-porting, aeroporti di riferimento. Il terzo elemento invece per quanto riguarda l'industria crocieristica è la capacità di programmazione e la capacità di promozione di un'area. I tempi della nostra industria rispetto ad altri segmenti dell'industria del turismo sono tempi più lunghi perché noi programmiamo i nostri itinerari con grande anticipo e con grande anticipo li distribuiamo sui mercati mondiali. Motivo per cui una programmazione integrata che parli a 360 gradi di infrastrutture, intermodalità e quanto il territorio ha da offrire, credo che oggi potrebbe essere un valore aggiunto per immaginare la Calabria e i porti calabresi inseriti nel 2023. Dottor Massa, quindi mi faccia capire una cosa, se io decido oggi di voler prenotare un viaggio in crociera, quindi una crociera,
Posso farlo? Posso stare tranquilla dal punto di vista ovviamente di tutte le norme e misure igienico-sanitarie? Oggi chiaramente parliamo di una situazione particolare e le rispondo assolutamente sì. Nel caso specifico noi di MSC Crociere siamo stati la prima compagnia al mondo tra le grandi a ripartire con un protocollo di sicurezza riconosciuto non solo dal governo italiano ma dai paesi che con le nostre navi tocchiamo, assolutamente sicuro. Tanto sicuro, immagini, che poche settimane fa il governo giapponese ci ha dato l'ok a riprendere le crociere da aprile in poi in Giappone, prima compagnia al mondo. Avete riscontrato un calo nelle prenotazioni oppure MSC è un marchio che è sopravvissuto alla pandemia? Allora, un calo delle prenotazioni assolutamente sì, sarebbe stato impossibile non averlo vista la pressione mediatica sui consumatori. Sul sopravvivere alla pandemia mi sento fiducioso di dire che MSC e invece quali sono i dati? Altra... Quali sono i dati invece, se ci sono stati riscontrati, che possono essere stati legati ovviamente al Covid, che possono essere stati riscontrati rispetto ai viaggi di crociera? Allora, guardi, l'industria crocieristica da marzo fino al 16 agosto, quando noi siamo ripartiti a livello mondiale, è stata ferma. Quindi non un calo del 10, del 50, dell'80, ma un calo del 100%. Tuttora le navi da crociera a livello mondiale sono ferme in quasi tutte le aree del pianeta. L'unica area operativa è l'area mediterranea, dove noi operiamo con 2 navi. Quindi, qual è la ricetta? Come si sopperisce ad un calo del fatturato così importante, del 100% in un semestre, quello che ci stiamo dicendo? Quindi come avete sopperito a questa drammatica situazione? Spalle solide innanzitutto, una riduzione dei costi e una capacità di programmazione per guardare al futuro. Quindi la dimostrazione di questo è essere stata la prima azienda al mondo a ripartire, l'aver messo in piedi un protocollo che è riconosciuto a livello mondiale oggi come uno standard. Le raccontavo del Giappone che ci ha dato l'ok alla ripartenza, le altre compagnie che sono ripartite hanno di fatto utilizzato quanto di buono il nostro protocollo proponeva. Dottor Massa, la interrompo un attimo. Giancarlo Formica, proprio in merito a quello che sta dicendo MSC Crociere, io le rigiro la domanda che ha fatto Fabio. Lei ha garantito, sicuramente sì, gli stessi protocolli, ma sono stati protocolli efficaci o è mancata probabilmente alla Federalberghi una programmazione? Perché a me fa specie che non ci sia stata un calo sì del 100% inizialmente, ma adesso appunto MSC è sopravvissuta alla pandemia. Allora dico, come mai andare a fare la crociera sì, eppure io la penso come una cosa ben più grande, piuttosto che prenotare una vacanza in un hotel, in un albergo. Cosa cambia, se cambia qualcosa? Come ha detto il dottor La sento Massa, molto basso, dottor Formica. Mi sente? Meglio, mi dica. Ok, come diceva il dottor Massa di MSC Crociere, sono stati fermi, hanno avuto un calo del 100%, quindi non credo che abbiano navigato in belle acque. Noi possiamo ritenerci fortunati di aver avuto un palliativo, di essere riusciti ad aprire la stagione estiva, ma se pensiamo agli alberghi delle città d'arte a livello nazionale, credo che i numeri li ho letti all'inizio. Noi perdiamo 14 miliardi di euro, 245 milioni di presenze, e se vuole glieli vado anche a spacchettizzare. Noi avremo 165 milioni di presenze straniere in meno sul territorio nazionale e 81 milioni di presenze italiane. Che poi la Calabria sia stata quest'anno una regione dove, a differenza di altre regioni, nel periodo estivo ha avuto un miglior contenimento dei casi Covid e dove c'è stata meno propagazione di questo virus, e siamo, diciamo, riusciti, ma ripeto, riusciti con tutte, è un'espressione da prendere con le pinze, perché le aziende hanno lavorato con una occupazione di camere al 50, al 60%. E come pensa di riuscire a sopravvivere quindi a questo periodo? Perché MSC ci ha raccontato qualcosa.
Lei, dal punto di vista della Federalberghi, può toglierla comunque la mano dal microfono, perché adesso la sentiamo bene. Dovremmo entrare in argomentazioni dove il mondo crocieristico ha delle dinamiche, è vero che offrono un servizio di ospitalità simile è un albergo galleggiante, però ha delle dinamiche totalmente differenti di quelle che sono... Dai, insomma, diciamo che oltre ad essere un albergo galleggiante offre dei servizi che sono all inclusive per chi sceglie un tipo di vacanza di questo tipo, perché all'interno c'è dalla beauty farm all'intrattenimento, quindi è un po', diciamo, diverso il segmento e questo lo capisco. La domanda di Vincenza Gallo era relativa a una sollecitazione rispetto alla quale probabilmente Federalberghi si può fare portavoce presso la Giunta regionale della Calabria, in attesa che poi succeda quel che succederà, per capire in che direzione dobbiamo andare. Questo ci sembra che una trasmissione di questo tipo possa essere necessaria per questo. Questo assolutamente noi lo richiediamo e lo richiediamo anche a gran voce. Noi possiamo parlare e possiamo raccontarci che quest'estate magari il sistema aeroportuale non è stato così reattivo, così come è successo in altre regioni d'Italia, dove magari in altre regioni sono ripartiti alcuni voli, magari in Calabria abbiamo avuto minore reazione a questa attività dei voli aerei, quindi anche l'accessibilità e la fruibilità dei servizi in Calabria sono stati soprattutto di presenze, come accennavo prima, del turismo di prossimità, quindi dalle regioni che possiamo citare come quelle della Campania, della Puglia, piuttosto che del Lazio, perché si è sfruttati dei mezzi alternativi come anche la ferrovia, perché dobbiamo raccontarci anche questo, che quest'anno Trenitalia e Italo per la prima volta hanno istituito i Frecciarossa che arrivano fino a Reggio Calabria, hanno istituito Italo Treno che arriva fino a Reggio Calabria, quindi anche questo diciamo che è stato un input positivo affinché dalle città, basti pensare che da Torino arrivare in Calabria, nella prima città qui a Scalea, da dove sto parlando io, in 7 ore di treno si raggiunge dal nord al sud, cosa che già ci sembra un miracolo comunque rispetto alla storia. Però volevo un attimo interromperla. Dottor Massa, mi piacerebbe fare una cosa un po', secondo me, giusta dal punto di vista della pratica. Allora volevo che lei sollecitasse il rappresentante di Fiavet Calabria, che è Giuseppe Giovanni Zampino, e viceversa Zampino sollecitasse di conseguenza lei come MSC Crociere, nel senso che mi piacerebbe che MSC consigliasse qualcosa a chi si occupa delle agenzie di turismo in Calabria, quindi come sollecitare sia le istituzioni territoriali sia loro stessi, e quindi all'interno come organizzazione, e viceversa che da lui potesse arrivare anche una richiesta nei suoi confronti. Lo faccio subito perché ho idea di cosa chiedere al dottor Zampino della Fiavet Calabria. Prima però mi consento un istante solo di aggiungere a supporto di quanto raccontato da Federalberghi che la nave ha un'opportunità che per gli alberghi è un po' più difficile da realizzare, cioè quello di creare una bolla sterile, perché di fatto saliti a bordo della nave abbiamo l'opportunità di monitorare gli ospiti 7 giorni su 7, 24 ore su 24, perché la vacanza si realizza all'interno della nave o con escursioni organizzate dalla nave a terra. Quindi questo per dire che è un vantaggio notevole rispetto a quello che le strutture alberghiere possono fare. Detto questo, che mi sembrava corretto e doveroso nel paragone con le navi, al dottor Zampino chiederei di non solo avere fiducia nel nostro prodotto, perché so che lui e le agenzie calabresi lo hanno, ma di investire in questo momento in comunicazione nei confronti dei clienti e poi delle istituzioni per motivi differenti, per far sì che questo settore possa il più rapidamente possibile ripartire con la presenza degli ospiti calabresi a bordo, perché oggi il gap più grosso che dobbiamo scontare è quello in comunicazione e quindi abbiamo necessità della presenza delle realtà locali, in particolare le agenzie di viaggio, in grado di raccontare, supportare e spiegare agli ospiti quanto sia sicuro oggi stare su una nave. Guardi, una delle definizioni migliori l'ha data un giornalista qualche settimana fa, definendo le crociere l'unica area verde d'Italia. Questo è il suggerimento che mi sentirei di dire, oltre a quello che di stimolare le istituzioni affinché
continuino e anzi incrementino questa capacità di programmazione per far sì che quanto prima la Calabria possa rientrare all'interno dei circuiti crocieristici, perché certamente l'industria delle crociere continuerà a crescere, certamente il Mediterraneo in questa crescita avrà un ruolo centrale e sarebbe veramente un'occasione persa e un peccato che la Calabria in questa crescita non ne beneficiasse almeno in quota parte. Ecco, quindi la parola a Giuseppe Giovanni Zampino. Allora, io parlo in maniera tranquilla e dico che proprio il fatto che noi siamo diventati zona rossa in un momento così delicato e quindi in questo caso le istituzioni regionali hanno provocato questo ritorno alla zona rossa, noi avevamo fatto quel lavoro che il dottor Massa parla, avevamo comunicato su tutte le nostre piattaforme delle nostre agenzie di viaggi che la crociera sarebbe stata la vacanza più sicura, avevamo anche cercato di vendere qualcosina per Natale o Capodanno, ma adesso ritornando in zona rossa e non potendo uscire dalla regione, cosa possiamo dire ai clienti? Abbiamo dovuto di nuovo ricancellare. Quindi la problematica non è il settore agenzie di viaggi che non fa il lavoro in maniera corretta ed educata nei confronti, ma sono le istituzioni, perché per alcune problematiche che hanno portato in cantiere, cioè ritornare in zona rossa o arancione, non abbiamo possibilità di spostamenti fuori regione, quindi quello che avevamo per il momento prenotato, al momento va ricancellato. Lei mi dica come possiamo lavorare in questo? No, io è chiaro che non volevo una soluzione da lei, volevo uno stimolo perché sarebbe stato importante, questo è un messaggio, è chiaro, però per esempio da parte di Massa e di Zampino io mi aspetto anche un messaggio che possa arrivare ai calabresi, ma che arrivi quindi ovviamente di concerto anche alle istituzioni, perché qual è il passo che ci manca? Quali sono le cose che secondo voi ci servono? Per esempio io stimolo Zampino in una riflessione. Sono stati spesi circa 1,7 milioni, 1,8 milioni, adesso poi euro in più, euro in meno non serve, perché un video che è stato girato da Muccino, del quale io non ho intenzione di parlare, serviva alla promozione dell'immagine nella nostra terra. Io le chiedo quello che la Fiavet poteva fare con 1.700.000 euro, buttiamola sul pratico, perché se no non ne usciamo più, nel senso che probabilmente stampare dei cataloghi oppure probabilmente rafforzare una agenda digitale delle ricchezze turistiche calabresi, forse, dico forse perché non ne capisco, quindi lei dovrebbe darmi una mano da questo punto di vista, sarebbe stata più utile o quantomeno necessaria alla promozione delle nostre aree. Guardi, le spiego subito. Noi abbiamo questa problematica, cerchiamo di trovare sempre chi ha fatto il problema o chi ha creato il problema. Io invece sono come categoria, noi lavoriamo sulla risoluzione dei problemi e le spiego. Se loro hanno fatto un ritenuto opportuno come istituzioni regionali e politiche di fare un video, di fare una promozione turistica, ognuno poi se ne assume le proprie responsabilità. Le dico per esempio, noi come Fiavet Calabria abbiamo chiesto per esempio alla regione di fare un portale che vada a compensare quello che attualmente vengono a fare Expedia.com e Booking.com, e vengono a prendere risorse in Calabria che potrebbero essere gestite da un unico portale di prenotazione calabrese nel quale lavorano operatori calabresi che conoscono il prodotto e la destinazione. Non sarebbe più facile vendere il prodotto Calabria in questo modo? Eppure non lo si fa, quindi per il futuro la regione... Però lei sa bene, scusi, dottor Zampino, lei sa bene che se sull'indicizzazione dei portali o comunque sui motori di ricerca, l'indicizzazione è importante. Io so che esiste un portale sul turismo in Calabria che addirittura comunque è stato rinnovato, ora in questo momento non potrei assumermi la responsabilità di dire ma è funzionale al vostro lavoro o no? Oppure la sua richiesta è relativa al fatto che venga reso funzionale e che quindi non sia una cartolina off digital e che quindi serva a poco a quello che è il lavoro di voi operatori? Ma il problema di base è questo, ma lei pensa che indicizzare un sito, un portale non sia facile? Ma sapete quanto danno le strutture ricettive in Calabria a Expedia e Booking.com sulle prenotazioni? Circa il 20%. Se facciamo una media di tutto ciò e lo mettiamo in cantiere, ma sappiamo che portale possiamo fare per la Calabria che possa essere competitivo nei confronti di questi colossi che poi non pagano nemmeno le tasse in Italia? No, infatti io sono d'accordo con lei, volevo semplicemente che lei me lo dicesse, insomma, che un messaggio, allora parliamoci chiaro, un messaggio da restituire alle istituzioni, abbiamo avuto ospite l'assessore regionale al turismo e al lavoro, è questo: controllare il portale sul turismo, renderlo operativo a favore delle strutture degli operatori di viaggio turistici,
renderlo operativo a favore di quelli che sono i grandi tour operator nazionali e internazionali con il supporto dei locali. Questo va detto in maniera chiara, cristallina, in italiano possibilmente, e quindi le cose vanno dette, perché sennò non se ne esce mai da questo dubbio. Le domande che ci facciamo e le riflessioni che ci scambiamo servono per provare a cambiare il gioco, perché sennò il gioco rimane uguale. Quello che io ho chiesto al dottor Massa prima, rispetto a quello che può mancare, cito Crotone, e ciò che auspico possa accadere, che scendendo, come citava prima Formica, da Scalea ci possa essere una località in grado di accogliere una grande nave da crociera e poi garantire all'interno dei territori un tour che sia all'altezza della situazione. In questo modo si disvelano le bellezze di questa terra, che ha nella suo essere selvaggia dal punto di vista dei panorami aspri e dolci in alcuni casi, ma anche ricchi di servizi. Parliamo di servizi, la politica deve garantire servizi a chi opera nello specifico. Ditemi se sbaglio. Chi risponde? Posso intervenire? Proviamo a fare rispondere Leonardo Massa, se è ancora con noi. Sì, io sono con voi e la seguivo con attenzione. Leonardo Massa di MSC, Enzo, la regia, non riusciamo a vederlo. Eccolo, sì. Che mi senta. Volevo dire, io l'ho seguita con attenzione ed è difficile non essere d'accordo con lei. Devo anche dire però da meridionale sono ormai non scettico, ma quantomeno freddo nell'attendere che la politica faccia, ma dico facciamo noi, rimbocchiamoci le maniche e proviamo a far ripartire questo territorio. Come mi piace questo concetto, Fabio, complimenti, dottor Massa. Molto concretamente è l'approccio di MSC Crociere, è la nostra storia, quindi quello che lei ha detto è correttissimo, l'aspettativa che la politica crei le condizioni e i servizi è quasi un dovere, però dico anche con realismo abbiamo un territorio straordinario, più che aspettare facciamo rimboccandoci le maniche. Questo non per deresponsabilizzare la politica, ma per dare un concreto futuro alle prossime generazioni in modo particolare. Mi dica una cosa, Massa, ma dal punto di vista invece dei fondi europei, che tipo di aiuto avete avuto, se lo avete avuto, e siete rimasti soddisfatti? No, noi come azienda non abbiamo avuto accesso a fondi europei, abbiamo una peculiarità, siamo un'azienda meridionale, il proprietario è un uomo del sud che ha avuto la capacità e ha creduto di poter creare un'azienda globale. Bene, siamo al miracolo, quindi però non voglio interromperla, però devo interrompere per motivi di pubblicità, perché siamo anche noi legati alla sopravvivenza e quindi una televisione che deve vivere anche di commerciale. 2 minuti e torniamo con voi. Bentornati, terza e ultima parte di Focus, quindi dovendo salutare i nostri ospiti a breve, volevo ripartire da Giancarlo Formica, perché la situazione negli alberghi, abbiamo registrato sia con Cristina Cazzaruso, da singolo imprenditore, da chi poi è il rappresentante di Federalberghi, è importante. Cosa auspichiamo? Un suo messaggio, questa è la chiusura che vorrei chiederle, poi sperando di riaverla in studio quanto prima possibile. Beh, il messaggio anche inerente il blocco di prima, parlando su quelle che sono le organizzazioni e su quello che magari la parte imprenditoriale deve fare per andare a colmare quei buchi lasciati magari dalle istituzioni, dalla politica, indubbiamente dobbiamo pensare che proprio le nostre associazioni, la nostra associazione di categoria si mette a disposizione proprio per andare a cercare di promuovere, cercare di organizzare, cercare di mettersi in contatto con delle operazioni di co-marketing fatte con dei nomi importanti come possono essere Trenitalia, come possono essere le compagnie aeree, proprio per andare a spingere verso il mondo esterno, per far sì che la Calabria venga riconosciuta come una destinazione turistica, che essa sia una destinazione per il turismo balneare, che essa sia una destinazione per il turismo culturale, montano
e anche invernale. Enogastronomico, perché no? Cioè, enogastronomico, stavo arrivando in conclusione non sull'enogastronomia. volevo fregarla, mi creda, ma era semplicemente che uno starle appunto vicino. la Calabria ha tante peculiarità e soprattutto su quelli che sono, tornando un po' su quello che è il discorso green, sull'ambiente, noi abbiamo una regione dove abbiamo 3 parchi nazionali, cioè il Pollino, la Sila e l'Aspromonte. Abbiamo 800 km di costa, abbiamo 2 isole, abbiamo i luoghi legati al mito, abbiamo il porto di Oreste nella Costa Viola, abbiamo tantissimi posti straordinari. Soprattutto perché, ecco, il discorso della Magna Grecia, abbiamo della storia, mi corre l'obbligo citarlo. Noi qui, proprio in un paesino qui vicino, a Papasidero, abbiamo la Grotta del Romito, bellissimo, dove c'è reperti della preistoria, parliamo di 15.000 anni avanti Cristo, cioè se rapportiamo che il Colosseo è di circa il 10-12 d.C., capiamo bene che stiamo parlando di un qualche cosa di unico e che magari dovrebbe essere... Sa cos'è però che le dico, salutandola, perché poi io le dico intanto che le saremo vicino, per cui può chiamarci quando vuole, contattare la redazione, sia Vincenza Gallo che me. Le dico che però spesso e volentieri sulla Magna Grecia noi ci siamo fermati alla culla, per cui ci siamo addormentati già solo citando la culla, eravamo già tutti quanti dormienti. Le parole devono essere piene di senso e il senso viene dato dalle azioni. Per rivedere, per ripensare a quello che per lei è auspicabile, ad una Calabria che viva e che possa vivere di turismo, bisogna ovviamente stare assieme, fare squadra, perché ciò che in questo momento ritengo abbia un po' complicato le interlocuzioni con un governo centrale, ma anche con i governi decentrati e quindi quello regionale, sia la poca unione, perché qui c'è un unicum, sono 5 province, tantissime ricchezze che devono essere messe in una sorta di filiera immaginaria che passa ovviamente da tutti quanti i settori che producono bello per questa terra. La ringrazio, spero di averla presto con noi. Grazie a voi per l'invito e sarò sempre a disposizione per dare il contributo a questa nostra amata Calabria. Grazie. Viva la Calabria! Ripartiamo da Giuseppe Giovanni Zampino in attesa di collegarci con un importante collegamento che è quello che ci verrà offerto dal contributo di Raffaele Rio di Demoscopica, il presidente di Demoscopica, che ha fatto delle analisi importanti sia alla fine della prima fase del lockdown, ma soprattutto ne ha fatta una prima che diventassimo zona rossa e soprattutto ce n'è un'altra che è in proiezione per quello che è il periodo che ci aspetta da qui al nuovo anno, al 2021. Per cui, Zampino, che cosa c'è da aspettarsi da un punto di vista di quelle che poi sono le vostre richieste rispetto al fatto dei servizi? Cioè, dobbiamo vendere un brand, dobbiamo vendere il marchio di una terra importante che abbiamo detto ricca di tantissime opportunità, ma degli strumenti. Diciamo che partiamo dalla digitalizzazione che lei ha sollecitato, io sono contentissimo e mi complimento con lei per questo, ma quali possono essere gli strumenti che invece praticamente ci possono servire e che possono essere messi in agenda da qui a breve? Guardi, la speranza è che innanzitutto il nostro settore, soprattutto le agenzie di viaggio e turismo calabresi, confluiscono in alcune categorie e scelgano, diciamo, un'istituzione con cui fare il percorso di lavoro anche aziendale, perché le spiego, la frammentazione del settore non porta a nulla, quindi il mio augurio principale è che tutte le agenzie di viaggio e turismo calabresi capiscano il lavoro svolto dalle categorie e facciano eventualmente adesione, perché le spiego, su circa 300 agenzie, sono dei numeri che abbiamo avuto noi dalla regione, 300-320 agenzie di riferimento da un'anagrafica che ci hanno inviato, noi su quella base abbiamo sviluppato le richieste alla regione. Se oggi non abbiamo avuto riscontro in merito o il numero delle agenzie che ha partecipato a questo è così ridotto, dobbiamo fare una riflessione e una verifica. Noi lo stiamo già facendo come Fiavet Calabria. All'interno della nostra categoria abbiamo già fatto una richiesta su chi ha partecipato al bando di Api Calabria o Viaggia Calabria. Queste sono delle consulenze che come categoria noi facciamo perché il termometro lo abbiamo dai nostri associati, noi lo possiamo fare per la nostra categoria. Se questi bandi eventualmente che ancora non sono arrivati, noi le dico la verità, abbiamo rimandato una PEC questa mattina alla Regione Calabria nel quale gli diciamo:
guardate, il nostro settore è totalmente in difficoltà. Se non riceviamo dei contributi che abbiamo già fatto come bando circa 5 mesi fa e ancora non abbiamo né graduatorie né erogazioni, la problematica... Allora risponda, allora sì, adesso è il momento di rispondere a quello che Orso Marzo ha detto nello scorso numero di Focus che abbiamo trattato, in cui lei è entrato marginalmente perché stava scadendo il tempo. Cioè, ce lo dica il dato, ce lo dia il dato. Cosa è successo nei rapporti con la Regione dal punto di vista dei ristori? Che Lovecchio, peraltro, da Eurispes dice i ristori servono quando la gente è in difficoltà. Se arrivano dopo un anno non sono più ristori, sono soldi sprecati. Guardi, noi abbiamo fatto questo quando abbiamo fatto il tavolo tecnico in regione con le altre due categorie che sono assoliaggio e industria. Abbiamo verificato i dati che ci ha fornito la regione in base all'anagrafica delle agenzie di viaggio. In Regione Calabria esiste un sistema che si chiama Infotrap, deve essere aggiornato dalla Regione Calabria. Noi prendiamo i dati da quell'aggiornamento, in base a quell'aggiornamento abbiamo fatto delle verifiche. Noi avevamo dato un input della ridistribuzione del fondo, avevamo chiesto determinati importi, ci è stato affondato 1,5 milioni di euro, ancora non abbiamo l'accredito e la graduatoria, stiamo attendendo con grande ansia perché gli associati sono in un momento di totale crisi. In Infotrap avevamo dei numeri, in base a quei numeri abbiamo fatto delle statistiche e abbiamo dato un nostro input sull'erogazione. In regione hanno optato per un contributo, una TAN in base a delle fasce di fatturato e anche nel primo riapri Calabria su fatturati a meno di 150.000 euro. Non stiamo controbattendo il fatto che non ci abbiamo dato aiuto. L'aiuto ci è stato dato e deve arrivare, però se noi prendiamo dei dati, sono dei dati che non sono reali, noi abbiamo chiesto in questo momento appunto di fare una riverifica del settore, fare una grafica, una grafica perfetta dove all'interno inseriamo tutte le abilitazioni delle agenzie, il fondo di garanzia, l'RC professionale, la comunicazione del direttore tecnico, per dare eventualmente anche una griglia di valutazione qualitativa delle agenzie di viaggio. Chi non fornisce il fondo di garanzia viene fregato e viene messo in arancione. Chi è un'azienda che è totalmente in regola deve essere bollino verde. Chi ha delle problematiche bollino rosso, in questo modo anche le categorie e anche i non associati, noi riusciamo a monitorare il settore e a dare eventualmente delle risposte migliori. Questo è il discorso. Se la regione non ci fornisce questo, noi non siamo in grado di riuscire a riprendere tutto, perché se lo facciamo tramite camere di commercio, con i codici Ateco, sappiamo bene che molte volte alcuni commerciali, se questo può capitare, utilizzano codici Ateco primari, anzi. Ma quanto lamenta lei la capacità di interlocuzione diretta con gli uffici della Regione, con i dipartimenti che ovviamente si devono occupare di turismo, in questo caso nello specifico? Perché se si riesce a trasferire quella che è la necessità di un settore professionale in maniera chiara, diretta, a chi poi si trova a dover leggere delle carte ed essere in grado di capirne l'importanza, allora lì sta lì. Il problema io ritengo che nella interlocuzione con diversi dipartimenti sia dovuto al fatto che abbiamo bisogno di spiegarci qual è la possibilità che voi avete di interloquire con chi poi si trova a gestire e a dover anche decidere sulle carte, sulle PEC, sulle comunicazioni che voi mandate. Guardi, noi precedentemente, prima di questa giunta regionale, avevamo inviato una modifica di legge regionale 2008, che non viene modificata dal 2008, con il nuovo testo normativo redatto dal nostro legale nazionale, l'avvocato Lucarelli, è rimasta non letta e non, evasa per circa 1 anno e mezzo. Quindi questo le fa capire l'importanza che viene data alle categorie da parte delle istituzioni. Nel nuovo insediamento, le dico la verità, noi siamo stati chiamati, ci siamo seduti ai tavoli istituzionali, già l'interlocuzione c'è stata ed è stata pure costruttiva. Cercheremo di migliorarla, però la problematica è questa. Se non abbiamo all'interno della regione dirigenti che fanno il lavoro in maniera peculiare e in maniera effettiva, noi avremo sempre un cancro da non poter risolvere. Raffaele Rio, ma non risulta online, quindi non so, dato che so che lei ha un contatto diretto, se in qualche modo ci può venire in supporto. Guardate, le spiego, e siccome il dottor Rio doveva entrare alle 12:30 circa più o meno, giustamente si saranno allungati i tempi, io mi scuso con lui perché mi ha scritto in questo momento che ha avuto
Va bene, poco male. Allora le pongo subito la domanda, dottor Zampino, tanto poi eventualmente vedremo di ricontattare il dottor Rio, ci mancherebbe. La mia domanda è questa. Allora, diciamo che io sono una cliente che entra nella sua agenzia di viaggi e chiedo delle informazioni per un soggiorno. Arriviamo proprio all'atto pratico. In questo particolare momento, che cosa consiglierebbe ad un suo cliente? Che tipo di vacanza? Con che budget economico? Perché poi, Fabio, dobbiamo anche tenere presente che prima parlavamo giustamente del ristoro che non arriva a voi, ma ad esempio ai lavoratori non sta arrivando nemmeno la famosa cassa integrazione, quindi se vanno a mancare i soldini quando c'è la crisi, c'è una crisi conclamata, giustamente diceva Fabio, arrivano dopo, servono a poco. Quindi anche in questo caso lei come andrebbe a comportarsi nei confronti di un cliente? In questo momento le dico la verità, almeno per quanto riguarda la mia impresa, non sto avendo ingressi in agenzia. Questa è la risposta da imprenditore, a prescindere dal presidente di categoria. Quindi non stiamo avendo ingressi in agenzia. Dal mese di marzo fino al mese di luglio è stato totalmente zero. C'è stata una leggera ripresa, ma leggera vuol dire qualcosa di nitroco, di prossimità. In agosto, dopo si è ritornati di nuovo al zero fatturato. Nemmeno sul web, dottor Zampino, nemmeno sul web ha avuto richieste? Guardi, per quanto riguarda il web ci sono alcuni miei colleghi che hanno dei portali e sono operativi e hanno avuto delle richieste, ma le spiego, come le dicevo prima e parlavo con il dottor Massa nell'ambito della vendita croceristica, avevamo fatto programmazione di vendita per Natale e Capodanno a bordo delle navi e attualmente, ritornando in zona rossa e arancione, sono state di nuovo cancellate, almeno per quanto ci riguarda. I clienti non possono uscire fuori regione. E quindi come pensate di sopportare questo momento veramente di crisi? E arrivata a questo punto la domanda è: ma supererete questo momento? Per questo le dico, dottoressa Gallo, che c'è un problema di velocità nell'arrivo degli aiuti. Se non arrivano gli aiuti che il MIBACT ha dato, come io a questo volevo arrivare, dottor Zampino. No, c'è un articolo che dice stamattina l'assegno che c'è, il bonifico che non c'è, su una testata nazionale di turismo, il bonifico che non c'è, la dice lunga, nel senso che qui stiamo attendendo il framework europeo per quanto riguarda le autorizzazioni all'erogazione dei fondi, ma non può essere legato a questo un'attività di imprese che vive solo di questo. Noi eravamo i primi a dover essere aiutati, questo è il problema che non si è capito. Noi siamo l'unica categoria, ma ce ne sono altre categorie. Però se mi dicono che gli albergatori, anche i ristoratori quest'estate non hanno lavorato, è totalmente bugia. Loro hanno avuto un buon lavoro, lo so per certo nell'ambito di alcune conoscenze anche di lidi balneari. Invece il settore agenzie di viaggio, che non sta emettendo nemmeno un biglietto di treno, ce le spiego, persone che si spostano dalla nostra regione. Zampino, è chiaro che la contrazione ce l'hanno avuta anche i ristoratori, questo non c'è dubbio, perché con le norme ce l'hanno avuta anche loro la contrazione. Questo però non vuol dire che non vanno supportate i tour operator, le agenzie di viaggio, questo non c'è dubbio. Comunque passiamo un attimo, volevo fare una domanda al dottor Massa. Quindi c'è una stima che arriva da Demoscopica che le dico, insomma, per i 2 mesi finali dell'anno in corso, 13 milioni di arrivi e 35 milioni di presenze, con una contrazione della spesa di 4 miliardi di euro. Quasi 100.000 imprese del comparto turistico italiano, inoltre, rischiano il fallimento a causa di una perdita di solidità finanziaria. Allora, qui c'è un ragionamento da fare che è importante, perché lei è chiaro che mi dice che MSC è un'impresa solida, è un'azienda solida che è riuscita con le spalle larghe a supportare, a sopportare questo momento, ma sappiamo che il turismo, anche quello croceristico, in parte viene supportato da un movimento che di massa è anche più ampio, non è riferito solo, che ne so, alla settimana di crociera o ai 10 giorni, mi corregga se sbaglio in tal senso. No, guardi, lei ha sollevato un punto allora veramente critico. Il turismo rappresenta in Italia il 13,5-14% del PIL nazionale.
Non esiste un ministero dedicato esclusivamente al turismo. Credo che detto questo, detto tutto. Cioè, noi abbiamo un'industria, una filiera gigantesca che rappresenta una parte importante del nostro PIL, che ha un numero di occupati elevatissimo e non ha un ministero dedicato. La verità è che non c'è mai stata la dovuta attenzione alla nostra industria intesa turistica in generale, con tutta la filiera che comporta. L'aveva detto prima Zampino, doveva essere il primo settore, o tra i primi settori a essere aiutato, perché è evidente a livello globale, qualsiasi statistica si legga, si legge che il turismo ha subito una delle contrazioni più forti in questa pandemia. Senta, ma io le volevo fare una domanda. Una volta ci fu, storicamente, torniamo indietro nel tempo, riavvolgiamo il nastro, esisteva il ministero che era turismo e spettacolo, poi ci fu questa scissione, turismo e cultura, ecco, in realtà, così come in tantissime regioni, no? Poi vennero divise le due cose, però era già un binomio che diventava importante. Questo noi sappiamo che in Italia, ma anche per quello che riguarda MSC Crociere, tantissimi anche turisti stranieri che aderiscono alle proposte di MSC arrivano in Italia, quando arrivano nei porti hanno necessità e hanno la voglia di godere di un pezzo di storia culturale dell'Italia. È importante che questi due segmenti siano d'accordo, secondo lei, o sbaglio? È importantissimo che la politica capisca che il turismo nel suo complesso rappresenta il vero petrolio di questo, il vero oro nero di questo paese, in particolare nelle regioni meridionali. Di fatto abbiamo avuto una crescita turistica al sud nell'ultimo decennio, legata a iniziative spot, ma non certo coordinate e pensate. Ora io non credo che esistano altri settori che, guardando anche il futuro, l'evoluzione mondiale, possano offrire le opportunità che come paese ma infatti abbiamo. Io le volevo lanciare la sola citazione, visto che lei ha l'accento svizzero, e quindi io le parlo intanto della Puglia e di quello che poi un programma operativo è riuscito a sconvolgere dal punto di vista dell'impresa turistico-culturale, ma anche Napoli. Cioè Napoli sta vivendo al netto delle buone prassi amministrative, sta vivendo una rinascita storicamente, certamente uno dei posti più belli, a mio modesto parere, che esiste, ma sta rivivendo una nouvelle vogue della frequentazione turistica internazionale, o sbaglio? Beh, l'ha vissuta pre-pandemia certamente, con lo sviluppo in particolare delle linee low cost, ma è legata anche al sentiment di sicurezza che l'Italia in generale ha suscitato in questo periodo. Adesso mi riferisco invece alle situazioni geopolitiche. Quindi vero, ma non con un vero e proprio coordinamento centrale. È avvenuto per iniziative di un aeroporto, di un'amministrazione locale, chiaro, come del resto è avvenuto in Puglia pensando al Salento negli ultimi 5 anni. Però la verità è che tutto il Sud ha da offrire, se è coordinato, un'opportunità occupazionale per le generazioni presenti. Peraltro noi rientravamo nei viaggi dei grandi scrittori, dei grandi autori, nel Grand Tour. Ci sono tanti posti del sud dell'Italia che rientrano in quelle che sono le grandi antologie romantiche anche. Però guardi a livello politico quante volte o in che occasioni si parla in maniera strutturata di questo e quando e in che occasioni si fanno azioni strutturate a supporto. Ripeto, io credo, parlando adesso di politica, che l'istituzione di un ministero dedicato al turismo, esclusivamente al turismo, possa essere un primo collegato passo, ovviamente alla cultura, non dimentichiamo. Collegato alla cultura, collegato all'enogastronomia, ci mancherebbe. Ma però, la cultura potrebbe diventare il trade union tra l'enogastronomia e il turismo, cioè tutto questo, no? Quello che noi abbiamo, è inutile illuderci, diventeremo... È difficile che al sud avremo la possibilità di diventare industriali dopo il 2020, questo mi sembra un'utopia. D'accordissimo. E quindi, senta, io volevo dirle invece una domanda un po' di parte, le faccio. 800 km di costa, poi c'è la Grande Sila, che è patrimonio ovviamente, poi c'è l'Aspromonte e poi ci sono anche le aree interne della Calabria. Lei come vedrebbe dal punto di vista proprio di chi si occupa di crociere, diciamo un itinerario rispetto anche alle rotte diverse che voi fate, perché sono quelle del Mediterraneo e che quindi hanno completamente
proprio sì, esattamente, delle rotte diverse, come si immaginerebbe come MSC Crociere dei posti, delle possibilità di portare le grandi navi da crociera in Calabria? Dove soprattutto? Beh, sinceramente più che le grandi navi immagino un segmento lusso di navi più piccole per una questione infrastrutturale di movimentazione. Una cosa è movimentare 5.000 ospiti con i pullman, una cosa è movimentarne 1.000, che è quello che sinceramente oggi vedo nel breve l'opzione numero uno. Se mi parla di porti ci stanno più opzioni, se devo sceglierne 2 su tutte immagino Corigliano e Reggio Calabria, ma questo non vuole dire escludere gli altri, stiamo parlando veramente a ruota di geografia, di geografia. Di geografia, assolutamente. Bene, questo è importante. Zampino, torno da lei, perché siamo a stretto giro, poi il tempo sappiamo che è quello che è. Io adesso vorrei che lei, auspicabilmente, al netto di quelle che possono essere le rivendicazioni, gliel'ho già detta prima questa domanda, adesso entriamo un po' più nel pratico e stiamo parlando, io è come se entrassi nella sua agenzia o comunque all'interno dell'associazione che lei rappresenta e le chiedessi: Zampino, io sono qui e vorrei fare qualcosa per il turismo in Calabria. Secondo lei, quali sono gli strumenti necessari, al netto di quelli che possono essere gli aiuti ovviamente importanti, ma abbiamo le sollecitazioni che arrivano da massa anche dal punto di vista dei privati, quali sono le cose che invece dovremmo proprio fare per inculcare ai calabresi che dobbiamo vivere di turismo? Noi dobbiamo innanzitutto avere l'educazione al turismo, quella che in Calabria c'è ma che va rivista, va rivisitata. C'è bisogno eventualmente di fare, come diceva prima la dottoressa Gallo, dei corsi e delle abilitazioni per le guide, affinché questi possano essere inseriti a livello di un discorso lavorativo. C'è da fare eventualmente il discorso che abbiamo stabilito di un portale, c'è da fare eventualmente un discorso di una piattaforma, di una sinergia tra le associazioni di categoria. Noi adesso stiamo vivendo una problematica molto seria, quella che ci sediamo ai tavoli soltanto in caso di pandemia. Questo non deve essere più possibile. Le associazioni di categoria, insieme agli imprenditori, a prescindere dalle sigle sindacali che uno rappresenta, devono andare in sintonia. Dottor Zampino, e io su questo la devo fermare semplicemente perché siamo in chiusura. Io ringrazio tutti voi per essere stati con noi e contributi importanti oggi. Assolutamente, anzi vi invito a fare quello che invito tutti, oltre ai presenti, a fare quello che oggi voi avete fatto con noi, cioè assumervi le vostre responsabilità anche per permettere magari a noi clienti di poter viaggiare senza rimpianti. Fabio, grazie, so che sicuramente adesso chiuderai tu, grazie ai nostri telespettatori e ai nostri ospiti. Grazie a te e quindi noi ci rivediamo mercoledì prossimo. Intanto un grazie a Giuseppe Giovanni Zampino della Fiavet Calabria, a Giancarlo Formica, a Leonardo Massa di MSC Crocieri, grazie dottor Massa e mi auguro di averla con noi presto in studio. Un grazie anche a chi non c'è stato, che è Raffaele Rio, ma che cercheremo di chiamare la prossima volta certamente. Continueremo a indagare i fenomeni che stanno attraversando questa nostra regione in questo approfondimento che è il Focus, quindi un'attualità che è costante, che entra nelle vostre case, perché noi, vi ricordo, siamo la televisione dell'informazione 24 ore su 24 tra i TG e gli approfondimenti. Ci vediamo la prossima settimana.